Dal centro sportivo meridionale di San Rufo, un buonasera da Mattia Esposito, vi raccontiamo il derby che chiude la settima giornata della Serie A New Energy che si chiude proprio qui con la sfida tra Sporting Sala con Silina e Napoli. Quarte, adesso tantissima esperienza nel quartetto di movimento del Napoli, occhio a Salas, la giocata in banda, se ne va Salas! Che sblocca la partita, 11 minuti, 46 secondi! Il colessi cambia lato, Galletto se ne va con una giocata, calcia Galletto, De Simone! Dopo la parata di Fiusa, 1-2 del Napoli con De Simone, raddoppia la squadra di Fulvio Colini e il roraccio però qui di Gonzalo Abdala che ha lasciato sfilare quel pallone, buona la risposta di Fiusa ma sulla ribattuta è arrivato il tap-in, vincente di De Simone, eccolo qui che vale il 2-0 del Napoli. Puoi trovare comunque impulso su Grasso, buona l'imbucata dentro per Brunelli che si gira! Trova l'angolino giusto Brunelli e trova anche il gol del 2-1! Esplode il pubblico di San Rufo, ha sbloccato lo Sporting Sala con Silina, chi se non lui? Brunelli 2-1! Ria, all'indietro il pallone per Stigliano, Abdala a campo, Voloni... Dentro da Stigliano che arriva a rimorchio e sigla il gol del 2-2, ha pareggiato lo Sporting Sala con Silina! Salas porta il pallone a campo da attaccare, Salas la stersata, grandissima giocata di Salas che offra Boruto, De Simone! Dopo il rimpallo, doppietta pesantissima di De Simone e il Napoli è di nuovo avanti, 3-2 a San Rufo, ha segnato De Simone! Di ritorno per Gonzalo Abdala, proviamo ad andare, non so se può sentirci Carmine Fine per capire quali siano state le indicazioni di Fulvio Colini! Occhio però a questo contropiede per il Napoli! Col pallone che finisce in porta, doppietta anche del ciolito Salas! Doccia gelata per lo Sporting, doppietta di Salas, doppietta di De Simone e il Napoli è avanti, 4-2 a San Rufo! Arriva adesso la sirena conclusiva, blitz pesantissimo del Napoli nel derby, battuto 4-2 lo Sporting Sala con Silina!